Sì, fermati qua, terza è troppo lunga fermo Marco, aspetta, vai Marco, vai vai in giù di là, vai via dritto e vai giù di diritto mi vuoi far ribattare? mi vuoi fare? mi vuoi far ribattare? mi vuoi far ribattare? mi vuoi far ribattare? se è così dovevi girare di qua, perché così eri forte e basta torna giù, ma quando parti devi dire vado di là o vado di qua? ah figa, non andare dove cazzo vuoi guarda che mi metto davanti alla pianta e non fare cazzate a fare! impara a fare la curva grazie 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 grazie